Simone Morello e Salvo Raiti, il cognome del nostro direttore di regia. Ebbè, quello è il capo, ce lo dobbiamo far bastare. Vi serve la sedia? No, vai in piedi, tranquillamente in piedi. Tu sei Salvo e lui è per esclusione, Simone. Si esibiscono in un pezzo tutto l'oro, inedito. Quindi un brano inedito? Sì, che si intitola Tutto uguale. Italiano, e già questa è una cosa positiva. Di chi è il testo? Il nostro. Ah, avete scritto? Sì, sì, è un loro pezzo. Teste e musiche, cioè non c'è un compositore e un autore. Siete entrambi compositori e autori. Si intitola? Tutto uguale. Ma è dedicata ad Augusto, tutto uguale, non cambia niente? No, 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 no. Ascolteremo, ascolteremo. Ascolteremo e poi vedremo. Simone Morello e Salvo Raiti. A voi. Ho bisogno di guardare, avvicinarmi e farmi male. Camminare nel passato, pensando a quello che ho avuto. Le promesse fatte al vento, si sono perse nel mio pianto. Ora che sto ripartendo, mi trovo perso nel buio. Mi allontano per un po', fingendo che ti cercherò. Resta a farmi compagnia, la mia eronia. Dammi quello che mi puoi dare, una risata, un raggio di sole. Non voglio, non voglio mille promesse che si perdono nel tempo e che domani non sai raccontare. Sarà che smesso questo temporale, ma dentro me non si vuol placare. Aspetto un arcobaleno che mi illumini il cielo, ma domani sarà tutto uguale. Sarà che smesso questo temporale, ma domani sarà tutto uguale.